Buongiorno, la volta scorsa vi ho parlato del comportamento del cristiano al tempo del coronavirus. Ho parlato del comportamento, del comportamento degli uomini biblici, anche delle donne bibliche, in modo particolare Mardochè e Esther, come si sono comportati, come i niniviti si sono comportati. Oggi vorrei parlarvi del comportamento dei santi nel momento delle pestilenze. Vorrei parlare di San Carlo Borromeo, come San Carlo Borromeo affrontò l'epidemia del suo tempo. Questo è un articolo che è stato pubblicato dal professore Roberto De Mattei. Lo potete trovare nel sito internet corrispondenzaromana.it. Allora, San Carlo Borromeo, cardinale della Santa Chiesa Romana e arcivescovo di Milano dal 1565 al 1583, fu definito nel decreto di canonizzazione come un uomo che, mentre il mondo gli sorride con le maggiori blandizie, vive crocifisso al mondo, vive dello spirito, calpestando le cose terrene, cercando continuamente le celesti, emulo intera nei pensieri e nelle opere della vita degli angeli. La devozione agli angeli accompagnò la vita di San Carlo, che il conte di Olivares, Enrique Guzman, dice: più angelo che uomo. Molti artisti come Teodoro Valogno e Palermo e Sebastiano Bourdon a Fabriaso hanno raffigurato nei loro dipinti Carlo Borromeo mentre contempla un angelo che ripone nel fodero la spada insanguinata per indicare la cessazione della terribile peste del 1576. Tutto era iniziato nel mese di agosto di quell'anno. Milano era in festa per accogliere Don Giovanni d'Austria, di passaggio sulla via delle Fiandre, di cui era stato nominato governatore. Le autorità cittadine erano in fermento per tributare al principe spagnolo i massimi onori, ma Carlo, da 6 anni arcivescovo della diocesi, seguiva con preoccupazione le notizie che giungevano da Trento, da Verona, da Mantova, dove la pestilenza aveva iniziato a mietere vittime. I primi casi scoppiarono a Milano l'11 agosto, proprio mentre vi entrava Don Giovanni d'Austria. Il vincitore di Lepanto, seguito dal governatore Antonio, si allontanò dalla città, mentre Carlo, che si trovava a Lodi per i funerali del vescovo, vi accorse immediatamente. La confusione e la paura regnavano a Milano e l'arcivescovo si dedicò interamente all'assistenza dei malati, ordinando preghiere pubbliche e private, insisto, preghiere pubbliche e private. Don Prosper Guéranger riassume così la sua inesauribile carità. In mancanza di autorità locali, organizzò il servizio sanitario, fondò e rinnovò ospedali, cercò denaro e vettovaglie, decretò misure preventive, soprattutto provvide ad assicurare il soccorso spirituale, l'assistenza ai malati, il seppellimento dei morti, l'amministrazione dei sacramenti agli abitanti confinati nelle loro case per misure prudenziali. Senza temere il contagio, pagò di persona visitando ospedali, guidando le processioni di penitenza,
facendosi tutto a tutti come un padre e come un vero pastore. San Carlo era convinto che l'epidemia fosse un flagello mandato dal cielo come castigo dei peccati del popolo e che contro di essa fosse necessario ricorrere ai mezzi spirituali, cioè preghiere e penitenza. Egli rimproverò le autorità civili per avere riposto la loro fiducia nei mezzi umani piuttosto che in quelli divini. Non avevano essi proibito tutte le riunioni pie, tutte le processioni durante il tempo del Giubileo. Per lui ne era convinto. Erano queste le cause del castigo. I magistrati che governavano le città continuavano a opporsi alle cerimonie pubbliche per timore che l'assembramento di persone potesse dilatare il contagio. Ma Carlo, che era guidato dallo Spirito Divino, li convinse adducendo diversi esempi, tra cui quello di San Gregorio Magno, che aveva fermato la peste che devastava Roma nel 590. Mentre la pestilenza dilagava, l'arcivescovo ordinò dunque 3 processioni generali da svolgersi a Milano il 3, il 5 e il 6 di ottobre per placare l'ira di Dio. Insisto, per placare l'ira di Dio. Il primo giorno il santo, quantunque non si fosse in tempo di Quaresima, impose le ceneri sul capo delle migliaia di persone riunite, esortando alla penitenza. Ne parleremo in un altro video. Esortando alla penitenza. Finita la cerimonia, la processione si recò alla Basilica di Sant'Ambrogio. Egli stesso si pose alla testa del popolo, vestito della capa paonazza, con un cappuccio, a piedi nudi, la corda di penitenza al collo e una grande croce in mano. In chiesa predicò sul primo lamento del profeta Geremia, affermando che i peccati del popolo avevano provocato il giusto sdegno di Dio. La seconda processione, guidata dal cardinale, si diresse alla Basilica di San Lorenzo Maggiore. Nel suo sermone egli applicò alla città di Milano il sogno di Nabucodonosor, di cui parla Daniele, mostrando che la vendetta di Dio era venuta sopra di essa. Il terzo giorno la processione si diresse dal Duomo alla Basilica di Santa Maria presso San Celso. San Carlo portava nelle sue mani la reliquia del Santo Chiodo di Nostro Signore, donata all'imperatore Teodosio a Sant'Ambrogio nel V secolo, e concluse la cerimonia con un sermone dal titolo Peccatum peccavit Gerusalemme, Geremia 1,8. La peste non accennava a diminuire e Milano appariva spopolata, perché un terzo dei cittadini aveva perso la vita e gli altri erano in quarantena o non osavano uscire dalle loro case. L'arcivescovo ordinò che venissero erette nelle principali piazze ed incroci cittadini circa 20 colonne in pietra sormontate da una croce per permettere agli abitanti di ogni quartiere di partecipare alle messe e alle preghiere pubbliche affacciandosi alle finestre di casa. Uno dei protettori di Milano era San Sebastiano, il martire, a cui erano ricorsi i romani
durante la peste dell'anno 672. San Carlo suggerì ai magistrati di Milano di ricostruire il santuario a lui dedicato, che cadeva in rovina, e di celebrare per 10 anni una festa solenne in suo onore. Finalmente, nel luglio del 1577, la peste cessò e in settembre fu posta la prima pietra del Tempio civico di San Sebastiano, dove il 20 gennaio di ogni anno, ancora oggi, si officia una messa per ricordare la fine del flagello. La peste di Milano del 1576 fu ciò che era stato per Roma il sacco dei Lanzichenecchi 50 anni prima, un castigo, ma anche un'occasione di purificazione e di conversione. Sottolineo, occasione di purificazione e di conversione. Carlo Borromeo raccolse le sue meditazioni in un memoriale, il cui scrive, tra l'altro: città di Milano, la tua grandezza si alzava fino ai cieli, le tue ricchezze si estendevano fino ai confini dell'universo mondo. Ecco, in un tratto dal cielo che viene la pestilenza, che è la mano di Dio, e in un tratto fu abbassata la tua superbia. Il santo era convinto che tutto si dovesse alla grande misericordia di Dio. Egli ha ferito e ha sanato, egli ha flagellato e ha curato, mano alla verga del castigo, e ha offerto il bastone del sostegno. San Carlo Borromeo morì il 3 novembre 1584 e è sepolto nel Duomo di Milano. Il suo cuore fu solennemente traslato a Roma nella Basilica dei Santi Ambrogio a Via del Corso, dove ancora lo si venera. Innumerevoli chiese sono a lui dedicate. Tra cui la maestosa Kirche di Vienna, costruita nel XVIII secolo, come atto votivo dell'imperatore Carlo VI, che vedeva affidato la città alla protezione del santo durante la peste del 1713. Durante i suoi 18 anni di governo della Chiesa di Milano, l'arcivescovo Borromeo si dedicò con altrettanto vigore a combattere l'eresia, che considerava la peste dello spirito. Secondo San Carlo, da nessun'altra colpa è Dio più gravemente offeso, da nessuna provocata maggiore stegno quanto dal vizio delle eresie. Il vizio delle eresie, insistiamo su questo, e che a sua volta nulla può tanto a rovina delle province e dei regni quanto può quell'orrida peste. San Pio X, citando questa sua frase, lo definì modello del gregge e dei pastori nei tempi moderni, propugnatore e consigliere indifeso della verace riforma cattolica contro quei innovatori recenti, il cui intento non era la reintegrazione, ma piuttosto la deformazione e distruzione della fede e dei costumi. Tutto è chiaro: le eresie, i nostri peccati, la deformazione della fede, secondo San Carlo Borromeo, tutto questo può provocare la pestilenza. Parleremo prossimamente
del pentimento. Che cosa dobbiamo fare? Come dobbiamo pregare per chiedere perdono a Dio. Vi benedico da ovunque mi ascoltate, sono il vostro padre Desiré Mpanda. Ciao San Cataldo, ciao San Cataldo, veglia su di noi, oh San Cataldo, il Tarantino, vescovo Tarantino, ciao San Cataldo, ciao, ciao, ciao San Cataldo. Non c'è in lui bellezza, non c'è in lui splendore che attiri i nostri sguardi e aspetto che possa piacere. Disprezzato, rifiuto degli uomini, uomo dei dolori, conosciuto ogni miseria, davanti a lui si copre il volto.